a galatina la prima domenica di shopping enogastronomia spettacoli e premi è stata un successo le strade si sono riempite di cittadini e visitatori la domenica diventa il momento ideale per divertirsi e fare regali godendo dell'atmosfera del natale che si respira e di un evento unico come quello galatinese artisti da strada spettacoli cibo tipico luci scintillanti canti di natale e i profumi dei dolci natalizi hanno accolto i visitatori della manifestazione galatina il natale che ti premia si accende il natale una bellissima iniziativa che nasce dall'associazione commercianti tre domeniche questa quella del 15 e quella del 22 con tante bellissime iniziative con gli artisti di strada questa sera galatina era piena di gente proprio perché comunque lo shopping era lietato da questi bellissimi spettacoli e da il compra galatina che è un bellissimo come devo dire una bellissima iniziativa premi dove tutti i negozianti che hanno aderito hanno messo a disposizione dei premi per ogni domenica che verranno estratti martedì successivo l'evento chiuderà i battenti il 22 dicembre con l'ultima delle tre manifestazioni tra un acquisto e l'altro si può tentare la fortuna a galatina acquistando in uno dei negozi aderenti all'iniziativa si ha il diritto di partecipare all'estrazione di oltre 300 fantastici premi il cuore commerciale della città illuminato e decorato ha già accolto per la prima domenica un fiume di visitatori offrendo numerose idee regalo super cool mentre artisti di strada si sono esibiti per intrattenere gli avventori parallelamente al concorso torna la quinta edizione del festival natalizio degli artisti di strada che porta un tocco di magia allo shopping di galatina è praticamente un gruppo di commercianti del centro storico grazie alla nuova associazione abbiamo avuto l'idea di rendere un po più vivo il natale il centro storico nelle zone vicine al centro storico di galatina grazie all'aiuto del dell'associazione delle artisti di strada delle iniziative sono messe in atto stiamo cercando di rendere più interessante lo shopping galatina